Il gioco di oggi ci obbligherà a collaborare come abbiamo mai fatto Dovremmo essere in simbiosi insieme per riuscire a superare gli ostacoli Dobbiamo proprio, non è che mi vada molto di collaborare con te Certo che dobbiamo E ragazzi, come va? Io sono Fereniki E oggi proveremo un giochino molto molto particolare Allora, è essenziale essere in due Praticamente io devo sempre andare dritta con la macchina E Steph nel frattempo dovrà costruire la strada e cercare di non farmi esplodere È praticamente impossibile, il gioco più impossibile del mondo Detto così sembra anche normale Però io non posso scegliere il blocco di strada che andrò a mettere successivamente Quindi può essere una curva, può essere una cosa piena di scattoloni Può essere praticamente di tutto E di conseguenza andrà male La modalità che giochiamo per prima è arriva più lontano possibile Let's go, let's go Allora vai Cerco di avere abbastanza pieno Piano, piano, piano Io devo stare attento al prossimo blocco Allora, il problema è che è molto difficile anche da gestire sta macchina Non è molto sicura, capito? Stai com'è? Ok, devi per forza girare Dove? Eh, ho sbagliato Mi hai fatto slittare, aspetta No, no, no Mi ha dato un blocco Allora Che creava un bivio Allora, tu devi cercare di avvisarmi il prima possibile Perché non ho tutta sta visione Quindi mi devi dire subito Gira, vai lì, capito? Lo so, vai vicinissimo E infatti nel gioco più impossibile del mondo Allora, scatoloni Ostacoli Vado, vado A destra Ce la sto facendo Brava Vai dritta Cos'è? No Ma tu lo sapevi che mi faceva affondare? No Io ho visto un'immagine che c'era un mulino Cavolo, ce la stavo facendo Io ho detto che Però ce la stavo facendo, sono tristissima Allora, abbiamo fatto 407 Wow Ok, andiamo Vai Ok, io vedo piano piano È difficilissimo Allora, avvisami quando c'è il primo blocco strano Ok, ok, c'è la velocità davanti Gira, gira, inizia a girare Ok, e metti già un blocco, metti già un blocco Vai, vai Ok Stai prendendo fuoco No, c'è un anello stranissimo Ok, tutto a posto C'è una pozzanghera No, cavolo, ho sbagliato io Ecco Lì devi cliccare il tasto destro Allora, allora Io cerco di seguire te Di darti indicazioni Di vedere il blocco che ho lì È la cosa più difficile che abbiamo Deve guardare solo a destra Stai calma e ce la possiamo fare Vai di nuovo Rematch, rematch, rematch Qui io sono scomodissima Cioè, sono troppo bassa per questa portazione Anche io sono scomodo Mi sento a disagio, capito Vado, vai Ok Vai Ok Vai Cos'è? Vado, non è giusto, è giusto Mettine un altro Vai, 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 vai Continua Ok, ok, sì Non so cosa sia Ok, vai, vai, vai Ma non hai più palli d'idea Non vedo più nulla Vedi che è difficile anche gestire la macchina E tutto è il nuovo record Cara Seconda cosa ti stai Stai lupando Stai per morire Solo perché non riesci neanche a insultarmi E fai davvero schifo Seconda cosa stavi mettendo tu le cose troppo lente Non ti potevamo andare ancora avanti Vai di nuovo Adesso te le faccio velocissime Non guardo neanche cosa sto mettendo Vai Aspetta, scusami, vai Velocissima proprio Vai Io corro Come corri tu Esatto Vai, dai Vai, curva No Curva Quindi tasto destro Ah Brava No, è impossibile Vado Vai, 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 vai Ci siamo Vai Ci siamo Un'arrampo Oddio, che accidenti è Oh no Oh no Vai, no cavolo Gira qui Gira lì, gira lì Gira lì, gira lì Qui, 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 qui A sinistra, a sinistra Nuovo record Facciamo appena Ok Vai Ancora C'è un altro Non so cosa ti ho fatto Continua Te lo metto anche i lati No, lì non posso Lì non posso Devi andare dritto Devi andare dritto Non so cosa sia Continua ad andare dritto Vai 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 No, non posso Sono arrivata al limite Della mappa Che tristezza Esiste limite? Sì, praticamente Hai delle boe E tu non puoi andare Oltre quel confine Quindi io quando ho visto La curva Ero pronta a mettere Il blocco in curva Ma non lo potevo fare Capito? Perché c'è un limite Difficilissimo Sì Cambio Vada pure Vada pure Con la sua macchinina Finalmente nel mio passo Vai più lenta Dannazione Ok, ok Quanto ti piace correre E quindi fa io corro Perché sono bravo Accidenti Che cos'è sta cosa? E ti è incastrata la sola Ti puoi personalizzare la macchinina Questa è la cosa più bella del gioco Allora, puoi essere Questo Ok Una formula 1 Ok O un autobus Un autobus Sicura? Sì, voglio essere un autobus Colore? Eh, solo questi ci sono Solo, dai Ah, vai giù, vai giù rosa Questo? Eh, provare un altro Metal com'è? Matte mi piace Questo? Sì Ok Mi piace Non so come siamo E mi piace Colore numero B? Eh, viola Pattern Oh, che bello I può I può I secondi Questi? Sì, tutta la vita Ok Ok E poi cos'è? Il fiocco Il fiocco No, il pesce Non voglio il pesce Ah, il naso Sì, sì, sì È il tuo naso Prendessi da essere un unicorno Mettimi il fiocco Volevo vedere il fiocco Vabbè Il maialino di signor maialino Maialino di signor maialino Tutta la vita Ha giudicato Poi Questo? No, non mi piace Gli arcobaleni Gli arcobaleni Ho deciso Ho deciso Ah, vabbè Sono bellissima Ho un camion bellissimo Ok Ho un camion bellissimo Fatto Secondo me è una stupidata Incredibile Prendersi un autobus Perché? Perché secondo me Sarà difficilissimo Da manovrare Forse avrei dovuto puntare A qualche macchina Un po' più Leggiadra Un po' più semplice Infatti proviamo un po' così Dopodiché proviamo Con la formula 1 Che secondo me Va ancora più veloce Allora Vai Un enorme Almeno così Magari vai lenta Un pochettino E ti calmi Pozzanghera Ostacolini Attenta a quello Mulino che non vorrei Eh, ti ho chiuso Però ad esempio C'era la pozzanghera Non potevo caderci dentro Perché ero troppo lunga È una buona tecnica Vedi È già È già una buona notizia Questa È già qualcosa di molto buono Il mio autobus Maialino arcobaleno Di tutti i colori Sto guardando in alto Tutto il tempo Per capire Cosa devo affrontare dopo Ok Guarda che stiamo andando bene Se non sbagli Eh Se non sbagli Stiamo andando bene Ti prego Dai però Ci potevo stare Mi hai messo ansia È colpa tua Hai ragione Non te lo devo dire Non me lo devi dire Non mi devi dire nulla Cambiamo il muso Non mi piace È brutto il signor L'unicorno voglio adesso Così Ma dai fa schifo E allora metti Era più bello con l'auto Gli occhiali Gli occhiali Gli occhiali Questi? Sì Bellissimo Apposta Era fondamentale Cambiare l'estetica Eh no Non ci stava più bene Ci stava bene solo con l'autobus Scusa Sennò poi non mi concentro Se non ho le cose fatte bene Allora vai Stai attenta Che secondo me corre molto Questa corre abbastanza Sì L'autobus rimane valentino E però ha un suo perché Gira più in fretta Ok Ok Ce l'avrei fatta però Fare il salto Allora Rispetto alla prima Quella base gira più veloce Però slitta tantissimo Ok Slitta tantissimo Poi intanto abbiamo anche Un'ultima macchinina da provare Dai che ce la fai Ferinichi Non vedo più nulla Non vedo nulla Non vedo nulla Fammi le cose Io non vedo niente Non vedo niente Stiamo andando benissimo Attenta al mulino Che vorrei E adesso A destra No non ho visto Non si vede niente Accidenti Ci mancavano 54 punti Stavo andando benissimo Vedi era colpa della macchina Non mia Io voglio dire giusto una cosa Perché noi siamo cercati Quei mille Abbiamo controllato la classifica E la gente fa 38.000 Vabbè ma perché Perché citano Certo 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 Vai vabbè la formula 1 Sta andando bene Andiamo Andiamo C'è un'ultima macchinina Che secondo me bilancia Velocità A comodità per girare E quindi potrebbe essere Forse la migliore in assoluto Anche se la formula 1 Mi sta piacendo molto Sì ma è davvero Davvero Complicato Vedi Poi si incastra Slitta Proviamo l'ultima Proviamo l'ultima Ok ci siamo Comunque il record 946 Ricordiamocelo Bravi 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 Vai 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 Stiamo andando benissimo A sinistra A sinistra A sinistra Ok dimmi che si dava Ci sono Continua Veleri chi ce la fa Continua Ce la faccio Aiuto aiuto Dritta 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 Ok Adesso No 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 Mi devi avvertire No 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 Cioè non me lo puoi fare All'ultima una cosa del genere Dimmelo Non vedo C'è il fumo Cioè c'eravamo vicinissimi Vicinissimi Attenta al cerchio Vai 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 Stiamo andando bene Stiamo andando bene Scusami Scusami Però ci siamo Ci siamo Dopo 25 altre partite Secondo me abbiamo imparato Qualcosina in più Io non ne sono tanto sicura Ma ok Io si Ma ok Allora Andiamo qua Perfetto Qua Perfetto Attenta che questo è quello che ti fa cadere Eeeh Yes Bene Dritto sulle boe Bene così Mille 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 E quattordici No allora Stava andando benissimo Incontriamo nel mezzo della mappa Un blocco casuale Mezzo dal gioco E mi blocca Quindi non è stata né colpa tua né colpa mia Abbiamo fatto Io voglio soltanto dire Ci avremmo fatto i mille e cinque Gli avremmo fatti Stiamo giocando Da 15 minuti Senza registrare Cercando di fare punteggio Ma non ci riuscivo E ci arriva il blocco casuale Della mappa A bloccarci Perché era perfetto Ci facciamo gli ultimi tentativi Vai Facciamoli parlando Vai Facciamoli parlando per i consolini I consolini Ci serve la vostra forza Per un mille e cinque Allora Tutto dritto Tutto dritto Tutto dritto Dobbiamo girare E... No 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 Che tristezza Sto gioco mi fa venire l'esorimento Io adesso finisco E uccido qualcuno Te lo dico Perché mi devo sfogare Capito? Quindi devo andare a ammazzare una persona Perché non ce la faccio più A giocare a sto gioco Ti ho messo la velocità al contrario Così non ti fa andare veloce Ok Io ho tutti i mattoncini attaccati No Questo devo correre Corre No No Perché? Perché va sempre tutto Cioè anche questo è casuale Come si apre Quindi mi sento stanchissima Ti dico la verità Sì ma noi continuiamo Mi sento stanchissima A giocare a sto gioco Velocità al contrario Così non ti fa andare troppo veloce Andiamo verso l'alto Troppo tardi Ce la faccio Brava Per lei che ce la fa Aiutami Si spianta dai Ok dritta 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 Non riesco più a tenere la macchina dritta È impossibile Vai Vai recupero in qualche modo Ci sollebo è vero E muoio cadendo Sei un gioco del cavolo Fai schifo Non dovevo esplodere Andiamo Stai parando Dai Ce la facciamo Allora curva Scatoloni Non ce la faccio più Curva Fuoco Non vedo nulla C'è il fumo Alto Voliamo Vola Prendimi Prendimi Uh e mi chiudi No vado in retromarcia Vado Quasi Però era una buona tecnica Tef bagnino Eh no buona tecnica Se mi avessi salvato Sarebbe stata una buona tecnica L'avrei fatta Tutte le retromarce Fuoco Ok Puoi cadere Non cadere Pozza Veloce Vai Ultimo È l'ultimo tentativo Ok Ok La fortuna vuole Che ci sta andando abbastanza bene Eh Sì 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 Prendimi Vai Mettimi qualcosa Continua Continua Ti prego Continua Aspetta Continua Aspetta Levati orologio No ce la faccio Eh ma ci sta le boe No Non puoi rovinare queste cose così fantastiche di Steph e Ferenichi Era bellissimo sto tentativo Era bellissimo Ci fermiamo Sì basta Mi sta No sto stanchissima davvero Penso che andrò a dormire adesso perché sto troppo stanca Ci fermiamo così per questo video speriamo che vi siate divertiti a vederci impazzire letteralmente Non vi chiediamo nemmeno se volete un secondo episodio perché mi rifiuto categoricamente di farlo Assolutamente sì Potete anche metterci 40.000 likes che io questo qua non lo riporto perché è troppo È proprio troppo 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 C'è un limite a tutto nella vita e questo va decisamente oltre Quindi ci fermiamo così speriamo che il video vi sia piaciuto e ci vediamo domani Beh ragazzi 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 lasciateci un bel like E questa è la prima volta che vedete il nostro video potete considerare l'idea di iscrivervi per non perdervi niente Ciao e alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.